Buongiorno, benvenuti al TG Sicilia, alle principali notizie. Rissa mortale a Pachino tra due gruppi di tunisini, trentenne ferito a morte al culmine di una lite notturna e caccia all'omicida. I 15 del branco selvaggio, identificati i componenti della baby gang che lo scorso 4 dicembre picchiò a sangue 4 persone nel centro di Palermo. 5 degli aggressori sono destinati a una comunità di recupero. Si aggravano le condizioni di salute di Matteo Messina Denaro, per il quale ora si ipotizza il ricovero. Disposto il giudizio immediato per i coniugi Bonafede e Lancieri, accusati di aver dato ospitalità al capomafia durante la latitanza. Lampedusa, l'hotspot cambia volto, conferenza stampa della Croce Rossa che dal 1 giugno ha in gestione il centro accoglienza più trafficato d'Europa. Alimenti etnici, scattano i sequestri dei nastri in occasione della giornata mondiale della sicurezza alimentare, scoperti a Catania gamberi della Louisiana altamente infestanti e carni provenienti dalla Romania a rischio peste suina. Parata di stelle al Film Fest di Taormina, presentato a Palermo il ricco programma della Kermesse dal 23 giugno al 1 luglio. Harrison Ford e Johnny Depp tra le star più attese. Calcio, Ferraro va, Brunori resta, novità in casa Catania e Palermo. I rossazzurri congedano il tecnico della promozione in C, i rosanero prolungano il contratto del capitano. Bentrovati, un trentenne tunisino è stato ucciso nella notte nel centro di Pachino, un omicidio che sembra essere scaturito da una rissa tra due gruppi di connazionali. Si cercano l'omicida e l'arma del delitto. Francesco Aloi. Dalle immagini di queste telecamere potrà uscire il volto dell'omicida. La vittima, un trentenne tunisino, Mansour Haitam. Il suo corpo trovato nella notte dai residenti qui in via Garibaldi a Pachino. Siamo in pieno centro. Sono arrivato io alle 9 per aprire il negozio e ho visto un po' di confusione. Ci sono macchine dei carabinieri che hanno bloccato le strade. Scattato l'allarme, sul posto sono arrivati carabinieri e 118, ma l'uomo era già esanime. Secondo chi indaga, l'omicidio potrebbe essere scaturito da una rissa tra due gruppi di tunisini. Sulla scena del crimine, i militari del SIS isolano le tracce di sangue sull'asfalto. Si cerca anche l'arma del delitto, non ancora trovata. Potrebbe essere un coltello o una bottiglia di vetro. Per le vie del paese, intanto, tra i residenti si parla di allarme sicurezza. Chiedono più controlli, soprattutto nelle ore notturne. Tutte le sere qua ci si casino, ubriacano. Non c'è nessuno che controlla, siamo rovinati. Qua vicino abbiamo una piazzetta che una volta era Piazza Colonna, adesso è la Piazza della Birra. Dobbiamo preoccuparci a uscire con i bambini. Chiedete più controlli? Assolutamente sì, soprattutto dopo le 8 di sera. È necessario che qui ci sia qualche controllo, vigili, carabinieri, polizia. Risse e spaccio qui preoccupano tutti, ma c'è anche chi preferisce non parlare. E sull'omicidio gli inquirenti mantengono massimo riservo. Movida violenta e notte insicure a Palermo. Arrivano arresti e denunce per una baby gang formata da 15 giovani che lo scorso 4 dicembre, per futili motivi, aveva picchiato a sangue 4 persone in centro. Per 5 aggressori è stata emessa un'ordinanza di custodia cautelare attraverso il collocamento in una comunità di recupero. Manlio Viola. Sarebbero componenti della banda che terrorizza le notti di via Candelai a Palermo. La Polizia di Stato, su delega della Procura del Tribunale per i minorenni, ha eseguito un'ordinanza di custodia cautelare e collocato in comunità di recupero 5 ragazzi appartenenti ad una baby gang, tutti accusati di lesioni aggravate in concorso. Altri 10 giovani sono sotto indagini per vari episodi di violenza che hanno turbato la movida in città. La violenta aggressione al centro di questa indagine è avvenuta per motivi futili lo scorso 4 di dicembre proprio in via Candelai, una delle strade della movida
guida del centro città. 4 persone sono state picchiate anche con l'uso di tirapugni, tutti maggiorenni gli aggrediti, e sono state portate in ospedale. Per loro prognosi di 40 giorni. Alcuni hanno riportato anche fratture alla mandibola e trauma cranico, e in un caso si è reso necessario un intervento chirurgico maxillofacciale con l'applicazione di una protesi. Grazie alle immagini dei sistemi di videosorveglianza sono stati identificati i componenti della baby gang, circa 15, in cui 2 maggiorenni denunciati alla procura. Gli autori del violento pestaggio sono stati identificati anche grazie alle foto fatte dagli stessi aggrediti, dall'analisi dei cellulari, dai tabulati telefonici e dai profili social dei componenti della banda. Sono state inoltre eseguite perquisizioni e sequestri di apparati radiomobili a carico di altri 8 minorenni indagati per il medesimo reato, ma non destinatari di questo provvedimento restrittivo. Non si tratta di una vicenda isolata. Nelle 2 principali zone della movida palermitana, ovvero ai Candelai e nella zona di Piazza Sant'Anna, non passa settimana senza che si registrino episodi di violenza, risse e rumorose discussioni a notte fonda. Nella zona pedonale di via Macheda, poi, oltre i 4 canti in direzione della stazione centrale, sono invece frequenti i furti e le rapine improprie ai danni dei passanti. Anche per questo il comune punta a spostare altrove la movida e a circoscrivere le aree aumentando i controlli. Dagli arresti domiciliari con braccialetto elettronico al carcere per scontare la pena definitiva inflittagli dalla Corte d'Appello di Palermo a 4 anni, 11 mesi e 26 giorni di reclusione, sentenza che adesso è passata in giudicato. Giuseppe Scozzari, 52 anni di Licata, è stato riconosciuto colpevole di scambio elettorale politico-mafioso in concorso. È trasferito in carcere ad Agrigento. Scozzari è stato consigliere comunale di Licata fino al 13 luglio del 19, quando all'indomani dell'arresto nell'ambito dell'operazione antimafia Assedio si era dimesso. Le condizioni di salute di Matteo Messina Denaro si sarebbero aggravate. Per l'ex boss, che ha un tumore, si ipotizza un ricovero. Intanto a Palermo il GIP ha disposto il giudizio immediato per i coniugi Bonafede e Lancieri per avere ospitato nella loro casa il capomafia latitante. Laura Spanò. Pare ci sia un aggravamento nelle condizioni di salute di Matteo Messina Denaro, rinchiuso al 41 bis nel carcere dell'Aquila. Le terapie di chemio finora somministrate quindi potrebbero non bastare, sarebbe necessaria anche una cura contro il dolore e per questo si pensa ad un ricovero in ospedale. Intanto il GIP di Palermo Antonella Consiglio, accogliendo la richiesta della DDA di Palermo, ha disposto per i coniugi Emanuele Bonafede e Lorena Lancieri il giudizio immediato. L'udienza è stata fissata il 10 luglio a Marsala. Bonafede e la moglie Lancieri sono stati arrestati per favoreggiamento aggravato dall'avere agevolato Cosa Nostra e procurata in osservanza della pena. I coniugi hanno 20 giorni di tempo per chiedere in alternativa il giudizio abbreviato. Le prove raccolte dalla Procura Antimafia di Palermo a carico dei coniugi Bonafede e Lancieri sono più che sufficienti per dimostrare in un processo l'accusa che li ha portati in carcere. La coppia ha ospitato più volte nella casa di via Mare 89 a Campobello di Mazzara, a pranzo e a cena, l'allora latitante Matteo Messina Denaro, e qui Messina Denaro ha trascorso anche la convalescenza Covid. Con la donna, nome in codice Diletta, aveva creato un rapporto speciale e intimo che aveva finito per ingelosire Laura Bonafede, pure lei finita in carcere. Era Lorena Lancieri a fare da tramite fra Messina Denaro e Laura Bonafede per la consegna della posta. La Corte di Cassazione, rigettando i ricorsi della Procura Generale di Palermo e del Ministero dell'Economia, ha confermato la riparazione per ingiusta detenzione di 285.000 euro a favore di Bruno Contrada, l'ex numero 2 del SISDE, che era stato in un primo tempo arrestato e condannato per concorso esterno in associazione mafiosa, ma la Corte Europea dei Diritti dell'Uomo ha successivamente dichiarato la condanna illegittima. Per l'avvocato Stefano Giordano la Cassazione ha ammesso una pietra tombale a un massacro mediatico giudiziario vergognoso e putido, così ha detto. A pochi giorni dall'inizio della gestione dell'hotspot di Lampedusa, la Croce Rossa fa il punto sulle attività avviate nel centro dell'isola e sul fronte dell'accoglienza. Nuovo organico professionalmente preparato all'accoglienza primaria. Luca Ciliberti.
L'hotspot di Lampedusa cambia volto. Il centro accoglienza più trafficato d'Europa dal 1 giugno è in gestione della Croce Rossa Italiana, che ha già riorganizzato il sistema di accoglienza e gestione dei migranti. Le immagini di migliaia di uomini, donne e bambini ammassati nella struttura delle isole Pelagie, progettata per contenerne e accoglierne a regime qualche centinaia, dovrebbero essere solo un ricordo. Oggi i lavori di ristrutturazione e di riorganizzazione del centro sono ormai al termine, sono stati potenziati i servizi igienici, sono stati aumentati i servizi all'interno del centro con i posti mensa, la cucina, eccetera. La Croce Rossa Italiana, che gestirà il centro secondo il protocollo firmato con il Ministero dell'Interno, ha presentato oggi tutti gli interventi messi in atto nel corso di una conferenza stampa a Lampedusa, alla presenza del commissario governativo all'emergenza migranti, il prefetto Valerio Valenti, al direttore delle operazioni emergenze e soccorsi della Croce Rossa Italiana Ignazio Schinto e al responsabile dell'unità operativa migrazioni della Croce Rossa Italiana Francesca Basile. Sono stati aumentati anche chiaramente l'organico, un organico professionalmente preparato ed è importante proprio questo nell'accoglienza primaria, cioè le persone, i migranti quando arrivano hanno necessità di conoscere quali sono le regole e soprattutto quali sono i diritti e i doveri di questo paese. Aumenteranno i trasporti per favorire gli spostamenti degli ospiti del centro, saranno migliorate le condizioni sanitarie con la realizzazione di nuovi servizi igienici in aggiunta a quelli esistenti che saranno ristrutturati, ma soprattutto sarà aumentato il personale di supporto all'emergenza, infermieri, mediatori culturali e psicologi, fondamentali per le persone maggiormente vulnerabili come donne e bambini provati dai traumi dei viaggi della speranza. Attualmente nel centro accoglienza si trovano poche decine di migranti, le traversate sono state rallentate dalle avverse condizioni del meteo, ma la situazione potrebbe peggiorare repentinamente con un'ondata di profughi, forse 900.000, paventata proprio dalla premier Giorgia Meloni, legata alla situazione in Tunisia. Per ora un bimbo di 4 anni la notte scorsa è stato cercato da familiari, amici e anche dai carabinieri della compagnia di Trapani perché era scomparso. Le ricerche sono iniziate alle 22:30 a Xitta, dove il piccolo giocava davanti a casa da solo. Soltanto all'1 il bambino è stato trovato addormentato nel portabagagli dell'auto della zia parcheggiata nei pressi dell'abitazione. Controlli e sequestri dei NAS in occasione della giornata mondiale della sicurezza alimentare. Scoperte a Catania carni provenienti dalla Romania a rischio di peste suina e gamberi della Louisiana altamente infestanti. Natale Bruno. Carni a rischio peste suina importate dalla Romania e gamberi della Louisiana altamente infestanti dall'ecosistema. Sono le nuove frontiere da combattere per i cibi sicuri ed evitare contaminazioni globali. Lavori straordinari per i carabinieri del NAS di Catania e il nucleo antisofisticazione in occasione della giornata mondiale della sicurezza alimentare, iniziativa istituita nel 2019 dall'Organizzazione Mondiale della Sanità, dalla FAO e dal Ministero della Salute. Il controllo più importante ha riguardato l'importazione di carni suine provenienti dall'estero in ottemperanza di una direttiva sulla prevenzione della peste suina particolarmente diffusa soprattutto in Calabria. I militari hanno controllato un mezzo adibito al trasporto di alimenti riconducibile a un'agenzia commerciale rumena con sede logistica a Catania. Al termine degli accertamenti effettuati anche con gli esperti del Dipartimento Veterinario dell'ASP, sequestrati 1.500 kg di carnei per un valore di 30.000 euro di origine suina provenienti da zone estere soggette a restrizione destinati a grossisti siciliani e introdotti nel territorio nazionale in violazione dei regolamenti comunitari. Il responsabile romeno dell'agenzia commerciale è stato segnalato all'autorità giudiziaria. Sempre in provincia di Catania è stata sequestrata un'attività commerciale all'ingrosso di alimenti etnici costituita da un capannone prefabbricato di tipo industriale. All'interno di celle frigorifere sono state rinvenute 25 tonnellate di prodotti prevalentemente ittici importati illegalmente in cattivo stato di conservazione in considerazione delle gravi carenze igienico-sanitarie e strutturali rilevate in tutti gli ambienti e della copiosa presenza di escrementi di topi. Rinvenute specie ittiche alloctone vive, gambero della Louisiana, di cui non è consentito il commercio nel territorio europeo, per cui è stato avviato l'iter per l'immediato abbattimento e lo smaltimento. Denunciato un cittadino extracomunitario di origine cinese, titolare dell'attività. Il valore della struttura equivale a 1 milione di euro e quello degli alimenti di sequestro a 500.000 euro. I NAS hanno anche sequestrato 4.000 kg di alimenti etnici del valore di 50.000 euro, prevalentemente
prevalentemente vegetali confezionati su pallet senza alcuna indicazione commerciale attestante la rintracciabilità, rinvenuti in un deposito abusivo di alimenti di Catania, dove all'atto del controllo era in corso il carico di derrate alimentari sui autoveicoli di commercianti privati. Sospesa l'intera attività, il valore della struttura corrisponde a circa 200.000 euro, totalmente priva di autorizzazioni amministrative e sanitarie. Il gestore bengalese è stato denunciato. Presentato a Palermo il Taormina Film Fest 2023, ricco il programma di eventi dal 23 giugno al 1 luglio. In arrivo stelle hollywoodiane del calibro di Harrison Ford e Johnny Depp. Marco Gullà. Riflettori accesi sul Taormina Film Fest dal 23 giugno al 1 luglio, parata di stelle a Taormina da Johnny Depp all'intero cast dell'ultimo Indiana Jones con Harrison Ford in prima fila tra gli eventi di punta del palinsesto. Questa mattina la conferenza stampa di presentazione a Palazzo d'Orleans a Palermo, un grande momento come sempre per la Sicilia e per Taormina. Ho lavorato in questo anno che è il primo anno della mia sovrintendenza alla Fondazione Taormina Arte Sicilia con questo unico e fondamentale scopo, quello di restituire alla Sicilia, attraverso la Fondazione Taormina Arte Sicilia, un messaggio culturale importante che ritorni al mondo, dando la consapevolezza che questa fondazione illustre ha ricominciato un percorso di crescita, di produzione, di creazione. Le anteprime dei film al Taormina Film Fest saranno concentrate nelle serate in programma al Teatro Antico. È un onore per me ricoprire questo ruolo, essere il direttore artistico alla Fondazione Taormina Arte Sicilia, e questo sarà veramente un anno zero, un anno di rinascita per la Fondazione, che finalmente tornerà a produrre, che finalmente tornerà anche ad avere dei nomi di assoluto rilievo tutti assieme nella stessa stagione. Anzi, devo dire la verità, tutti questi nomi della lirica, per esempio, nella stessa stagione a Taormina non si sono mai visti. Ovviamente il festival è un importante gancio turistico, tantissime le presenze previste. Siamo davvero soddisfatti di questo cartellone che la Fondazione Taormina Arte è riuscita a produrre per questa stagione estiva. Tra l'altro molti eventi di una certa importanza, di lirica, prosa, che certamente richiameranno quei viaggiatori, quei turisti, soprattutto esteri. Per il presidente della regione Renato Schifani un grande momento per la Sicilia, sempre più in prima fila anche sui festival internazionali. E a Catania è stato presentato il cartellone 2023-24 del Teatro Stabile, che punta a coinvolgere le scuole. Tra i grandi nomi sul palcoscenico l'attrice Lina Sastri, protagonista delle Nozze di sangue di Garcia Lorca. Emanuela Corsi. 15 spettacoli a Sala Verga, 12 a Sala Futura, 4 formule di abbonamento e un progetto scuola composto da 3 spettacoli e matinè. Sono i numeri della grande stagione 2023-2024 del Teatro Stabile di Catania. Ad aprire la programmazione a novembre sarà una riduzione teatrale di Anna Karenina, firmata dal direttore Luca De Fusco. Abbiamo pensato che in un momento in cui ci sentiamo tanto politicamente lontani dai russi, però culturalmente dobbiamo invece sentirli parte della cultura europea come sono. E poi abbiamo scelto Anna Karenina anche perché è una grande storia, è un grande romanzo, e la nostra stagione, fatta di diverse scelte di abbonamenti che seguono i diversi gusti del pubblico, appunto pensa di essere la prima stagione del dopo Covid a tutti gli effetti, e quindi grande, speriamo, anche come afflusso del pubblico. Tra gli attori in scena durante la stagione Galatea Ranzi, Lucia Lavia, Maria Paiato, Isabella Aragonese, Emilio Solfrizzi, il grande Tuccio Musumeci e la poliedrica Lina Sastri. La Sicilia fa parte del mio cuore, ci vengo spessissimo con i miei spettacoli, quindi per me è un ritorno molto felice. Lina Sastri sarà la protagonista a fine gennaio di Nozze di sangue, opera del poeta e drammaturgo spagnolo Federico García Lorca, firmata dal regista Luis Pascal. Ho tentato di fare un'operazione a rischio, però ci sono tante cose fra la Sicilia e la Spagna, il sud, García Lorca del sud, questo sangue caldo, questo modo di esprimersi, questi paesi chiusi, questi rapporti di famiglia così violenti a volte, che sono esattamente uguali. Debutto speciale alla presentazione del cartellone del neosindaco Enrico Trantino, che ha ricordato la grande tradizione teatrale catanese e non solo.
Il nostro teatro ha una sua valenza storica nel panorama italiano intero. Siamo riusciti nel passato a inventarci, grazie alle opere di Verga, di Martoglio, ciò che poi sarebbe stato preso, rubato da tutti quanti i teatri d'Italia, non solo d'Italia. Le nostre tradizioni sono note a tutti, adesso dobbiamo cercare di approfittare del momento straordinariamente favorevole perché il teatro diventa anche attrazione di turismo. Tra i protagonisti del cartellone anche il celebre attore Leo Gullotta, punta di diamante della stagione nella Sala Futura, la più piccola del Teatro Stabile. Breve pausa, poi il calcio, state con noi. Ricominciamo con il calcio, chi parte e chi resta. Si separano le strade del Catania e del tecnico Ferraro, che saluta, nonostante la promozione, un campionato dominato dall'inizio alla fine. Il Palermo conferma Corini, riparte dai gol di Brunori, che prolunga fino al 2027 e punta dritto alla Serie A. Tonino De Mana. Arriva il patron Pelligra e parte Giovanni Ferraro. Il tecnico della promozione saluta con un bilancio più che soddisfacente: 29 vittorie, 5 pareggi e 3 sconfitte in 37 partite disputate. Numeri importanti che non sono bastati per restare al timone del Catania, che ad agosto ripartirà dalla Serie C con l'obiettivo di tornare tra i cadetti. È un comunicato diramato nel tardo pomeriggio di ieri a sancire la separazione, nell'aria ormai da tempo, sin dalla pool scudetto, quando il tecnico di Vico Equense si presentò davanti ai nostri microfoni visibilmente commosso. A volte siamo troppo superficiali a condannare una persona e questo mi dispiace, perché davvero sono state tante notte insonne che abbiamo fatto insieme allo staff solo per questa maglia e per raggiungere questo obiettivo. Le sue parole e gli occhi lucidi lasciavano presagire quel che in realtà è accaduto. Il dopo Ferraro è già cominciato, il Catania sfoglia la Margherita alla ricerca del nuovo condottiero, tanti nomi accostati alla panchina rossazzurra, Tabiani, Javorcic, Pazienza, Baldini, Caserta, ma il casting è lungo. Si avvicina l'ora delle scelte e l'arrivo in città di Pelligra darà il via ad una serie di operazioni che ovviamente dipenderanno dal budget da mettere sul tavolo per pianificare la nuova stagione. Mercato in stand-by, ma pronto ad essere avviato con innesti di qualità che verranno integrati ad una più che discreta base di partenza. E siamo al Palermo, che invece riparte da Corini e Brunori con il capitano che ha prolungato fino al 2027. Lo vedete sorridente in questa foto sul sito ufficiale della società rosanero, che poi ha postato un video con i gol del Bomber, che quest'anno sono stati 17, di cui 4 sul rigore. Legittima la soddisfazione dell'attaccante, che punta alla Serie A ma da conquistare ai piedi del Monte Pellegrino. I progetti del City Group sono ambiziosi e dopo una fase di assestamento può partire l'operazione promozione. Per questo motivo, oltre ai rinnovi di Brunori, Gomez e quelli imminenti di Piacelli e Buttaro, la dirigenza lavora per rafforzare la difesa. 49 gol al passivo sono stati troppi, hanno compromesso l'accesso ai playoff. Basti pensare che il Frosinone, primo, ha subito soltanto 26 reti e dal Frosinone via Lecce potrebbe arrivare Lucioni, pilastro difensivo e pupillo di Corini, pronto ad affidargli le chiavi della difesa. C'è indubbiamente il problema degli immigrati e Lampedusa, l'abbiamo sentito poco fa, ce lo ricorda tutti i giorni, ma c'è stata anche la storica emigrazione di milioni di italiani, meridionali soprattutto, all'estero, Stati Uniti, Sud America in prevalenza, ma anche in Europa. Santa Maria la Scala, frazione di Asiriale, la ricorderà con un concorso per un monumento ad hoc fatto appositamente e voluto da Mario Marano. Era un emigrato nel New Jersey negli anni 50 del secolo scorso, oggi defunto. Ha lasciato 85.000 euro per la realizzazione di quest'opera e dovrà essere un gruppo statuario, così ha stabilito, una famiglia di 4 persone, i genitori e 2 figli, che camminano verso il mare in direzione di un'altra terra e sarà collocato proprio nella piazza degli emigranti, davanti alla scogliera, a Santa Maria la Scala appunto. Chi vorrà cimentarsi individualmente o in gruppo, italiano, anche straniero, ha tempo fino al 26 giugno per
presentare il progetto al sindaco e al comune di Acireale. Le proposte per il monumento saranno giudicate da una commissione nominata dallo stesso primo cittadino, un concorso, che dire, affascinante, meritorio, forse potrebbe essere dedicato anche ai quasi 5 milioni di italiani che ai nostri giorni risiedono all'estero e che aumentano in continuazione, erano 3 milioni fino al 2006, quelli che noi oggi preferiamo chiamare cervelli in fuga. Ci fermiamo qui, TG Sicilia torna alle 20, grazie e buon pomeriggio.